Gli italiani e il mare, una storia d'amore, conquiste e scoperte. Il mare lo conosciamo bene, l'abbiamo sempre capito. Oggi, grazie alla passione di Fincantieri, siamo i più ambiziosi sulla superficie, i più eleganti tra le onde, i più coraggiosi ad esplorarne gli abissi e con oltre 20.000 dipendenti, 21 cantieri in quattro continenti, costruiamo il futuro del mare. Grazie a tutti.